I did all alright I had no need to fight Tonight Oh shh Buon ragazzi, qui è Voscooper e ritrovati nel mio canale Bentornati, signori, nel quinto episodio del Road to Sclerander Signori, siamo qua Oggi, adesso vi farò vedere una cosa molto figa, raga Perché adesso vi parlerò anche di questo Aspettate un secondo, eh Voglio portarmi il mountain, la divisione montana Quando ho praticamente il movimento silenzioso In modo tale che possa poi portarmi il gameplay, ragazzi Attenzione, con questa La pala americana Dobbiamo arrivare anche al livello 35 Quindi è inutile che mi continuate a dire Gabbo Usa la pala perché non posso sbloccarla al momento Quindi ragazzi, mi raccomando Adesso io andrei a fare una partita su guerra Perché ancora devo giocare la guerra E sinceramente mi piacerebbe tantissimo Poi ovvio che ci possono essere anche momenti in cui io magari faccio un dominio, un guerra Anche perché, raga, ancora non ho mai avuto modo di giocarla nel Road to Sclerander Allora, guerra Operation Griffin Bellissima, questa qua è una delle mie preferite Ci ho giocato solo a Luca Comics, ovviamente Abbiamo tre obiettivi da fare Il primo è assumere il controllo dei carri armati Il secondo è fare entrare i carri armati nelle nemiche Il secondo è rifornirli E il terzo è assumere il controllo del ponte Prima che venga distrutto, ovviamente È veramente difficile, ragazzi Perché questa qua è una modalità principalmente da fare in gruppo A meno da quel che ritengo io Ovviamente, ragazzi, può essere opinabile come cosa Però, secondo me, gruppo in guerra, raga, è un po' come Rainbow Inclassificata, insomma, avete capito Allora, proviamo subito Partiamo con la fanteria Quindi cerchiamo di pusharli Anche se, vi dico la verità, ragazzi All'inizio è molto meglio questo qua Col cecco Così siamo anche un po' il cechino, visto che ancora non l'abbiamo usato, ragazzi Ok, contro abbiamo uno col prestigio Anche noi abbiamo uno col prestigio Vevo, gatto Grande bomber Vai, Maurizio Mi mancava, vai, Maurizio, raga Ok Scortiamo Oh, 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 granato, granato, granato Mamma mia, ce l'ha seguito subito qua È la prima kill va, signori È la prima kill va, è la prima kill va Mamma mia, se trema Ma quanto cazzo trema, ragazzi? Questo qua è broken YouTube Cosa ha rotto YouTube, questo? Ischiebemintrofen Sì, ma, azi Facciamo così, guarda Oh, veloce, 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 veloce Raga, ma laga o sbaglio? Ah, sta ripiegando Comunque il primo l'abbiamo blocchiata Ok, è blocchiata perché c'è il bomber che vuole fare il fenomeno Blockiamolo subito così Ok, aia, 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 aia Ah, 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 ah Come faccio io a sbloccare Perché ha bisogno di una scorta No, l'avevo preso, raga Che cazzo è successo? Shit Raga, dobbiamo andare su B No, a B c'è già il tizio sopra Quindi va bene È blocchiata Quindi mi sa che io devo andare là B è bloccato da un ostacolo Te ne ho premuto quadrato Ok, qua, minca, qua ci ho messo veramente un botto, raga Allora, eh, rischio, raga Rischio, ma lo faccio Pensiamolo è successo Ok, ok, ok Eh, vabbè, ragazzi Almeno ho fatto, ho fatto demolire quel pezzo là così C'è disponibile Intanto un carro è andato, raga, quindi tanta roba Ok, ho preso quello là Ottimo, quello là dovrebbe essere morto Cosa sta facendo quello là? Sta costruendo? Pirla Cosa vuoi fare? Raga, io col cieco sono abbastanza forti in sto gioco Non vedo l'ora di sbloccare il car 98 Guarda, guarda Mi dico la verità Mancano due minuti alla distruzione Aia, eh, mamma mia Stavo mirando lì, cazzarola Che sfiga Tanto quelli là portano A Io continuo a portare C Mi ha fatto già belle sette uccisioni Qua, vedete, non ci sono le morti, eh Ok, questo mi sa che è andato al baretto, raga Non possiamo più Abbiamo sfondato il fronte Ok, adesso, raga, è tempo di prenderci comunque Altre tipologie di armi, eh Ok, non è il massimo Adesso vado a scortare Provare a prendere A Brenna Come cazzo faccio io, raga Vombrano a fare due kill Vabbè, aspetta Piuttosto prendere un cieco, raga Ok Uhuh, la CTG 44, ottimo Dove siete, merdoni? L'ultimo carro è a corto di carburante Rubatevi un po' al nemico C'è un lanciafiamme nemico Granato Ah, è entrato Oh, c'è un lanciafiamme, raga Uh, uh, cecchino Uccisione, 40 punti Lanciafiamme What the fuck Prendiamo il carburante Ok È qua, raga È qua Canto Dio Ok Io farei scoppiare Ok Ciao, patut Ok Sì, sì, questo spara Dai, guarda Se mi ha fatto il drop shot Il bastardo Ah, ma, cavolo Devo selezionare l'altra Eh, no Con questo Con la mountain Deveva far salire questa, raga Così tutti cantano tutti li E vinco tutti Appunto Stiamo prendendo Ah Ok Questa non si può spaccare Spappolare Sì, ma ragazzi Ma qua sono sempre da solo Ah, no C'è un chizio qua Ottimo E vabbè Dai Sfascio per tot Sfascio per tot Le sciupet tot Rubate il carburante Ah, ragazzi Questi mi Questi mi perculano Fuck Stiamo prendendo B Vai, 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 vai Corri, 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 corri Dai Oh, merda Oh, merda Oh Oh Oh, my God Oh Oh Yes Ok Eh, vabbè Non so perché c'ho questa Mancano due minuti alla distruzione Due minuti, ragazzi Eh Due minuti si distrugge il ponte Non va mica bene Non va mica bene questa cosa qua Eh, vabbè Anch'io che però Sapevo che era lì Santo Dio Perché scatto così tanto Ok Prendiamo Ah Facciamo una granatina là Vediamo se c'è qualcuno che spacca Ok Prendete, prendete Raga, prendete Basta Ne basta uno, eh Eh, raga Tutti là Oh, quel trolling lì Raga, incredibile Vai, riportatelo Riportatelo Bravissimo Bravissimo Bravo, bravo Ah, dovremmo prenderlo Ah, fuck Scorta i carri fino al ponte Il carro può conquistare il ponte Lancio il nemico in arrivo Agite rapidamente Scortate l'ultimo carro Prima che il nemico distruca il ponte Nessuno sta scortando il carro Si ritira No, dai Dai Eh, vabbè In un modo o nell'altro, raga Veneva ucciso Il carro ripiega Non c'è nessuno nei pressi a scortarlo C'è un lanciafiamme nemico Ok Dobbiamo scortare, raga Dobbiamo scortarlo Il carro sta avanzando Proteggetelo Sì, vabbè Il carro si sta ritirando Il carro si sta ritirando Mi serve una scorta Cos'è per costruire? Cosa sto costruendo qua? Vabbè Così? Giusto per fare due punti Scortiamo Uh, cecco, cecco Tanto qua A destra non ci posso più A destra non ci posso più A ventarmi, so Allora, aspettiamo Non so dove Uh, questo è forte Questo cecco Questo dovrebbe one shot Passare Bella Allora, sta dietro al carro Sta dietro al carro, Gabbo Bellissimo Uno dei ponti Resta un solo ponte Dobbiamo muoverci rapidamente E' un nemico lo distruggerà Prova a flencarli da qua Anche se col cieco sto già correndo troppo Andiamo di qua Ah, beh Sì, sta avanzando Prosegggetelo Ma la facciamo così Guarda Beh? Scortate il carro lungo il ponte Dai che arrivano di là Lo so, lo so I knew it Vai di qua, vai di qua Gabi, squire Qua non posso andare No, dai, ricarica Ostia Oh, oh No, vabbè Lascia stare, Gabbo Da dietro Lo sapevo Figlio di Gagna Io li ho scassato Completamente mira, raga Non c'è nessuno nei pressi ascoltati Mancano due minuti Alla distruzione del ponte Vai, vai, vai Scorta, scorta Eh, santa madonna Vai con l'Inelfield Allora A sto punto, no? Il carro avanza Stai qua No, ti bomber arrivano O da là Comunque preferisco alla fine questo Cioè, come cecco Sinceramente non ho idea, raga Di quale sia meglio Il carro è in movimento Muoversi Cioè, lo prendo quando Oh Ah, no Il carro sta avanzando Proteggiandolo Vai, raga, abbiamo vinto Eh? Ma, raga, comunque io li prendo Cioè Ah, bello Bello sta Questa qui scoppata Granetti C'è fumassa È morto, è vivo Vittoria Il ponte è nostro Boom Le truppe possono avanzare E distruggere il nemico 2765 punti, ragazzi Siamo passati Adesso, però Dobbiamo difendere, signori Eh, sì Ok Dobbiamo difendere Adesso dobbiamo impedire i tedeschi E, raga, di scortare Quindi Occio Tanto io costruisco Ah, no Già stanno costruendo Perfetto Eh, sono già troppo avanti, ragazzi Non va mica bene Sta roba Eh, vi sta avanzando Ok È andato Ottimo, ottimo Io vorrei costruire questa Costriamo questo Costriamo questo Raga, queste sono Importantissime Da costruire Eh, vabbè Anche io che Mi espongo quando ricarico Madonna santa Non può unpirla Ragazzi, però C Bisogna fare qualcosa su C, eh Nemici on the street Quelle due lì sono bloccate Con tanta roba Quello là, il mitragliere Voleva farlo scomodo Però là sta andando indietro Ottimo Sì, raga Oh, devo Prendere una posizione Va, vabbè Ok Occhio, eh Ok, niente Ok, quello è in movimento, raga Occhio Ho fatto male a qualcuno Madonna santa Raga, ma io l'ho preso un botto Comunque quello là, eh Sto a fare un po' schifo col cieco Perché sono un po' abituato Col car 98k Che è diverso Comunque da lì Nelfi Anche se è quello più vicino Però No, raga Niente Bisogna Indietreggiarlo E questo Per forza A casa Hanno piazzato qua Su Ah, ragazzi Ah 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 Fuck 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 80% Ok Dai, dai, dai Dai Eh, vabbè Anch'io però, ragazzi Che mi metto lì Con la mitraglietta Se devo impirla Dai, dai, dai Signori Dai Il nostro ostacolo Ha fermato P Niente Questo Ah Baker è stato fermato Dal nostro ostacolo Sì Devi guardarti un po' intorno Eh, però Eh, anch'io Bisogna fare Bisogna fare Gli ostacoli Santa madonna E' B Quello più Problematico Ah Shit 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 Ok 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 Però siamo troppo vicini Ehi Sta ripiegando Ehi Sta ripiegando Niente Quello non l'ho preso Ancora un minuto Ci sta ripiegando Dai, raga Dobbiamo tenere Bato un minuto Ma questo Non serve più Costruirlo Ah, si ritira Continuate a sparare Ah, B è già passato Fuck B è già passato, raga Dobbiamo cercare Di tenere A Dai, dai Vabbè Devono distruggere il coso Mi sa che A Raga Non passa Ma questo qua non mi vede, raga Il nostro ostacolo ha fermato A Ok Il nostro ostacolo ha fermato A Ah, ma Però minimo due, raga Mi sa che bisogna farne passare Ehi Vole è stato fermato dal nostro ostacolo Sì, sì, sì Oh, oh Oh, oh, oh Non fate avanzare i carri Dai, ma che sfiga però, ragazzi Non è l'ultimo secondo Dai Dai Dai, ma non ci credo Ma che sfiga però, signori miei Non abbiamo fermato la loro avanzata Ma resisteremo Continuate a combattere Dai, ma sono per uno Ok, io già costruisco qua Che cazzo vi si è in cula Veloce, veloce, veloce Ok Lancio in arrivo Mastro costruttore Facciamo di stare qua Vediamo se arriva qualcuno da qua Eccole Un'altra qua Due da qua Troppo vicino quello Niente, prendo Mountain Qua Alla CTG Cazzo, ragazzi Però che sfiga atroce È veramente poco Ho fatto il danno a uno, ovviamente Vai, ciucciami le palle Scemo Adesso questi faranno saltare tutto, eh No, basta, cecchino Basta Ok, ok Dai Che roba Volevo fare la tattica La mossa della madonna, raga Perché tanto non si può sparare a Crosda Quindi Ecco la granatuzza là Bella sta granatina Dobbiamo ricostruire, raga No, ragazzi Quello lì è un cancreto Però, eh, dai È lì fermo Dai, ragazzi Doviamo Dobbiamo tenere botta Su Il ratto è su Guarda, comunque, raga Va un po' a puttane Vogliono prendere a No, no, no Shit, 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 shit No, vaffaculo Cristo Ma che cazzo, però Eh, fatevi culare Io sono sicuro che perdiamo, raga Perché questi passano e non fanno la barricata Ma non ha capito come si gioca sto videogioco, qua Se muore quello, raga, sono fottuto Gli rallenti un botto se fai così Infatti ti dà un botto di punti, raga Cioè Subì, l'avete fatta l'armatura? Guardate, è questo Questi cazzo di cecchini Mortacci loro Eh, vabbè Difendo io Eh, B, raga, è difficile da prendere Ok Ho portato Ho riportato B Boom Ecco la granatuzza Bam Allora, visto che usano tutti il cieco Sto cazzo di modalità Infeditagli di portare i carburanti ai carri Fuck, fuck, fuck Lui c'aveva il bar, raga Ma Ma da dove? Ma dove cazzo? Ma va Van Gulen, mamma La ladrina strunt Daie, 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 daie E niente Niente Questo Pensavo di farmi a me Abbiamo ripreso A Niente, non ho costruito Eh, va Fan Cacchio Crutti vicino agli alberi Eh, vabbè Niente Dai Vaffa Ma perché scatto? Perché scatto? Zio porconi Che calore Guarda Nessuno su A Raga Cioè Mancano 30 secondi Guarda 30 secondi Eh Sono io zio Eh, vabbè Fortuna stava tirando la granata Questo Niente Mancano 10 secondi Minchia Dove cazzo stavo mirando Raga Dai, dai, dai Dai che è nostro Abbiamo vinto Fatevi in culare Scemi Ah, io ho fatto una marea di punti Raga Ponte distrutto Sto dabando un botto Yeah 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 Uff E anche sta modalità guerra è andata Ragazzi È bella da fare in gruppo Infatti Commentate qua sotto Ragazzi Scrivetemi chi vorreste vedere in modalità guerra con me Sarebbe veramente molto Fantasmagorico Saperlo da parte vostra Tipo Ron Lama Velox Siamo un bel team da quattro Sta a morire Morteascivo Bella la bandana così E poi non è una bandana Ma è una mascherina 25.000 punti Però ci ho messo troppo raga 25.000 punti in 20 minuti It's not It's not It's not good Ok Allora abbiamo sbloccato il Bren E' il semi automatico Che sinceramente al momento Non ce ne frega Un emerito Cazzo Signori vi sono tutti Vi ringrazio Grazie a tutti per il supporto Ci vediamo domani Alle ore 18.14 Vediamo come vi ci metto Con un nuovo episodio Del rotosclerander Qui Da Gabby di Square È tutto Bella raga